Bevete Rosso Mandarino Bevete Rosso Mandarino Con i calici di Rosso Mandarino, brindi al successo Saluta Leone, saluta Rosso Mandarino Fai soltanto ciò che ami e bevi Rosso Mandarino Andiamo a mangiare la pappa, Leone Oggi ci sono delle costine di tasso agevolato in padella Cucinate dal zio Spread Assassino Sei figo come Leone? Solo se nel tuo bicchiere c'è Rosso Mandarino Rosso Mandarino Bevete Rosso Mandarino Rosso Mandarino e bevi la vita Bevete Rosso Mandarino Bevete Rosso Mandarino Rosso Mandarino Grazie a tutti